Vi leggerò qualcosa dal libro Nike. Argento. Lenta sale la luna, mormora la risacca. Fra i pini e il mare corre la brezza come un fruscio. Brilla l'argento sull'acqua di sale. Brucia un ricordo nella memoria. È la bellezza che ci consola. Con la bellezza ci parla Dio. Il lago. La melodia di un flauto ci accompagna giù per la via. Scendiamo sulle rive del lago, bene bene sull'acqua. Un freddo vento ostacola il dolce favonio. Una statua bella, una Nike, dall'alto domina per competere con il lago bello di Como. La bellezza del marmo si mostra per completare la meraviglia che Dio ci ha donato. E però è inedita, sarà nel prossimo libro, la prossima presentazione. Montparnasse. Seduti a un tavolino, pasti schiacciato, un crescendo, uno swing, i musici immersi nelle note, il sacco ci trascina come in sogno, nella memoria è musica Montmartre. Prima, presentando il nostro Silvano Volca, non so se ho fatto cenno, ma lo ripeto, è un uomo di cultura, è un uomo che ama la letteratura classica, ama il Liceo, Saffo, Minerva, Orazio. Ma questa vicinanza ai classici è fonte di ispirazione, mai arida imitazione. E ora voi sentirete la dolcezza di Alceo, la dolcezza che rimane nei versi che vado a leggere. La bella voce. Sorge il sole sul carro di Febo. In fuga la notte che asconde le cose. La luce mostra vette lontane sui clivi d'Olimpo nei verdi boschi. Calliope bella leva il suo canto e dona ai mortali l'oblio dei mali. Il potere della poesia di farci dimenticare il dolore. La poesia è eternatrice e insieme alla bellezza è rasserenatrice. Nutriamoci di poesia. Signor Volca mi ha detto che posso leggerne ancora. Pur di non citare Ettore, posso leggerlo io. In tutti noi, è inutile negarlo, c'è il desiderio di sopravvivenza, c'è un desiderio di eternità. E questa ce la può garantire solo la memoria, il ricordo. Finché il sole splenderà sulla nostra vita, finché qualcuno parlerà di noi, noi saremo presenti. Oddio, farfalle pigre volano nel mio giardino, lente rilucono colori alla luce del sole, diafane alla sera si posa sulle verdi foglie per esaltare, vanitose e vivere ancora. Sanno che la loro vita è breve e gioiscono della bellezza e la dispensano perché qualcuno le ricordi per allontanare l'oblio.